se riusciamo a beccare il super ospite in fine serata, ma vi do 20 minuti di più, non avete paura, non abbiate paura, vi do 20 minuti in più. Eccoci, ce l'abbiamo fatta. Ecco il salutatore, buonasera. Ciao, buonasera a te Andrea e a tutti i tuoi follower che ti seguono. Ecco qua, è un piacere, io voglio ringraziare anche Niki Giusino che ci ha dato la possibilità di conoscerci. Ciao Niki. Eccoci qua Andrea. Allora te provieni da Roma, anche te da Roma capitale. Esattamente. L'accento è romano. L'accento è romano, come si sente? Adesso la stai seguendo sempre la mia trasmissione? L'hai seguita qualche sera? Sì, molto interessante, infatti ci tenevo e voglio salutare anche quel ragazzo prima, vittima del bullismo, che ha dato veramente un bel messaggio. Io lo ringrazio di questo. Un'ora al top è anche un'ora di divertimento, ma anche un momento di capire, insomma, cose che sono veramente serie, come è successo a questo ragazzo. Qua. È giusto metterci un po' diciamo di musica di festa, però è giusto anche fare entrare dei personaggi che magari spiegano le loro esperienze negative e positive. Speriamo sempre positive, però d'altronde è davvero bruttissimo ritrovarsi così, ma è un gran personaggio. Raffaele, grandissimo personaggio, se mi ascolta è il top. È il top. Dobbiamo seguirlo anche su TikTok, come ci ha detto prima, hashtag no bullismo. Non bullismo, hashtag non bullismo, certo, grazie per averlo ricordato. Okay. Allora, io volevo con te fare un esperimento, se vogliamo chiamare così. Allora, innanzitutto su Instagram, questa è la mia prima diretta che faccio. Quindi col top, la prima diretta è col top, te lo ricorderai per tutta la vita. Esatto. Allora, io adesso voglio fare il primo esperimento. Allora, io spiego per chi non mi conosce, posso andare sui miei canali, su Instagram, YouTube, il salutatore, dove faccio i saluti con tutti i grandi e con tutti i top, perciò non potevi mancare tu, ovviamente. Certo. Allora, io finora ho fatto il salutatore per strada, nei backstage, in televisione, alla radio, dappertutto, perciò parto da Papa Francesco, che addirittura 3 volte l'ho incontrato e 3 manine gli ho dato a Papa Francesco, è veramente un grande, e ci sono i video su YouTube, Papa Francesco saluta il web col salutatore, eccetera, eccetera. E allora io adesso voglio fare il primo saluto tramite Instagram, che poi metterò sul mio canale Il Salutatore, certo, dove farò quello che faccio con tutti i VIP e i top. Lo faccio adesso su Instagram. Ok, direttamente da un'ora al top, Il Salutatore, vai. Ciao a tutti dal Salutatore, eccomi qui con il grande top Andrea Coletti. Allora Andrea, io ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fan e follower che ti seguono, a te e alla Capanina. E vai, io dico sempre, e vai. E la manina? La manina? E la manina te la regalo, ecco, per la prima volta, virtuale. La manina ad Andrea, il top. Con questa salutiamo tutti i tuoi fan. Ecco qui, voglio vedere anche la tua mano che saluta. Ciao! Ci vediamo. Web, grande. Ciao. Vai. E questo, aspetta, allora questo qui adesso lo metterò dopo sul mio canale, così salutiamo tutti i tuoi fan che ti seguono, così possono commentare nei commenti di YouTube. Poi ti volevo dare una piccola anticipazione di quello che uscirà a luna di notte. Allora, luna di notte, perché luna di notte? Perché praticamente è la mezzanotte del Regno Unito. Che succede domani nel Regno Unito? Non lo so, un meteorite. C'è un compleanno speciale. La regina. Bravissima, sei il top, perciò la regina Elisabetta II domani fa gli anni. Io ho preparato un piccolo video di buon compleanno
anno, che poi ti manderò anche a te, ti manderò così mi dirai se ti è piaciuto, dove regalerò la manina virtuale alla regina. Ovviamente la manina, esatto, la manina dell'Italia. Chissà se riuscirà a vederlo. Io lo farò girare nel possibile e speriamo che colga questi auguri dall'Italia. Che lo veda, magari un giorno conoscerà anche il top, perché io a Londra sono di casa. Ah, perfetto, ottimo. E poi spero che appena finirà quanto prima questa situazione, ovviamente ci incontreremo e la manina virtuale arriverà fisicamente. Perciò magari me la porti qua in Toscana, la capannina. A Reale. Oppure quando vieni a Roma. Oppure se vengo a Roma. Esattamente. Perciò ecco, mi faceva piacere e perciò io tanto ti ringrazio di questa diretta, lascio lo spazio a tutti i follower, ho visto persone molto gentili, simpatiche, un saluto pure a Muniz che mi ha fatto ridere veramente con queste sue performance. Io ti ringrazio che sei venuto alla mia trasmissione, va bene? Con grande piacere, continua così. Spero che non sia l'ultima, dai. Perché no? Ci sentiremo quando vuoi, ci aggiorniamo. Grazie e complimenti, continua così. Ciao. Ciao. Vai, vediamo il prossimo, ragazzi. Un'ora al top sta diventando planetario. Boogie.